Musica Sono la campanella ragazzi, è piaciuta la sigla? Immagino che dalla sigla abbiate capito che sta iniziando una nuova serie La nostra fantastica nuova serie, giochi di coppia Ci vedrà fare dei giochi sull'amore, sulle coppiette Ma non solo, anche dei giochi cooperativi da giocare in due Quindi giochi per migliori amici, best friend forever Per fratelli Per fratelli, giusto, per fratelli e sorelle Tutto quello che si può fare in cooperativa ma soprattutto in browser O comunque indie games gratuiti Non andremo a giocare, che ne so, le copp di Call of Duty Perché non è il caso e non ci sembra adeguato Per farvi vedere qualcosa di nuovo Abbiamo deciso di partire, ovviamente, con il capolavoro di Mattia Traverso Questo ragazzo che all'epoca faceva il liceo Conosciuto come Matic, più che altro Che si è lanciato in questo one and one story Con l'aiuto di Gabriele Bonis e David Carney E ha deciso di fare questa specie di platform Di cui già vedete la schermata di caricamento E io mi butterei Senza altre spiegazioni Già fra il 2012, eh? Tanto per dirne una Ok Va bene, fantastico, Maticx Vi dicevo Posso usare le frecce? Non posso usare le frecce Posso inserire io? Ma porca vacca Va bene, inizia tu Start Procedendo la storia Ricci data al primo Ho saltato Non mi piace morire Riprova e spingi su o ips Eh, avevo spinto su Cos'è quello? Mi piace spingere le scatole Dici Ah, giusto, fantastico Vai, vai There she was Eccola lì Uso la C o la Z per pensare a lei Ah, allora dobbiamo usare le frecce? Ah, allora dobbiamo usare lei Fantastico, fantastico Lei di solito salta oltre le spine Ah, chi ha detto spine? Lei mi amava E io amavo lei E ci incontravamo sempre qui Oh Un tempo eravamo a bombare Ancora una volta Mi ricordo Che non devo cadere da troppo in alto Porcente Perché non ti sei buttato dalla sua Perché non devo cadere da troppo in alto Va bene, scusa E poi sono io la noob Ah Ah, ok Devi usare lei, eh Ti do questa dritta Va bene, amostrisci Eh, qua vado col mio buon senso Non devo cadere da troppo in alto E quindi non devo andare giù Eh, suppongo di sì Però non pensi che tu dovessi portare quello lì Cavolo Provo con la R? Fantastico Nooo A ogni morte si cambia Questa è la regola Non l'avevi detto Ma io poi perché ho portato quello lì? Hai fatto bene Ah, ho capito Adesso faccio, guarda Ti faccio vedere La nabbata L'avevo No, dai Ma non può contare Come salto da troppo in alto Dai Ma non è un salto da troppo in alto Magari una lussazione del ginocchio Ma alla fine sopravvivi Eh, però sei pollo, eh Su, non possiamo far durare sto gameplay 20.000 ore Vabbè, lo tagliamo Ci parla già da youtuber sta gnomba E vai Potrebbe funzionare Sono migliore Quale devo fare? Mi sembra abbastanza evidente Sai che ho sbagliato? No, l'ho capita io questa che hai fatto Ho sbagliato Dai, dai, dai Questa è la faccia No, ma è sbagliato Devi scendere con l'uomo E saltare le spine E spostare il blocco a destra Così l'altro blocco ci casca sopra E non posso scendere con la donna? No, perché caschi? No, perché muori? No, perché muori? Perché muoio? Perché è troppo in alto No Sì Devi fare così Ah Dai, questo spiega l'utilità di quell'altra L'aramba di scale Dici? Yeah Quando mi vedeva Correva verso di me Quando mi vide Corse verso di me Sì, vabbè No, cambia la storia L'atmosfera è bellissima Le musiche sono veramente Oddio Correva verso di me davvero Le musiche sono veramente affascinanti Bisogna cercare di farle fare Il salto ma non troppo Così Oh, santo Wow Grazie, ho apprezzato il bacino Ok, questa non l'ho capita Vai, vai, corri, corri Devi saltare Ma non riesco a saltare fin là Vedi, dovevo aspettare Corri, corri, corri Ci riesci Ci riesci No Devo aspettare che lei caschi Eh, ogni morte si cambia Non è fattibile, non è fattibile Mi piace, mi piace questa atmosfera La trovo veramente bella Brava E poi abbiamo camminato insieme E poi abbiamo camminato insieme Camminavamo insieme No Oh diavolo, camminiamo insieme davvero Ahia Vabbè, non dire così Continua ad andare a sinistra È risolto Eh sì, però se non salti Lei muore Appunto Dovevo guardarla Salta a destra Fantastico Wow Grandiosa Che brava Grazie Ti ho baciato le cuffie Ah, è bello il livello che abbiamo fatto all'inizio Mi forza, così Però spostati Grande Ok No, volevo Ok, questo che senso aveva Volevo spostare il masso Perché cosa me ne faccio del masso là Vai giù Vai giù Ok, salta di là Adesso vai a destra Così lo hai bloccato Ah, giusto Yeah Oh È dolcissimo sto gioco È molto dolce Anche la musica, basta L'ho già detto mille volte Però è veramente tutto bello Anche l'atmosfera Pianino Ok, io guardo lei Faccio lo stalker La fisso Attenta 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 No, basta Era per mettere un po' di ansia Inutile Ma se io Lei l'hai mettuto là di ghie Oddio Eh, la devi mettere là di ghie Credo di aver sbagliato Perché ora non posso più metterla là Eh, provaci Ci possono sempre baggare È stato una grande idea suicidarsi Va bene Allora, hai detto che A tuo avviso la tecnica è questa Eh, sì Lei deve andare là Esatto Ah, così si spiega Che hai anche l'utilità Di quel Yes Oh, ogni tanto avevamo dei punti di vista divergenti Insomma Si litiga Si litiga Ma hai visto? Che traduzione fantastica L'amore non è bello se non è litigare L'amore non è bello se non è litigarene No, cavolo Continuano ad essere sempre gli stessi livelli Si Però Con il diverso movimento No Mi sono suicidato Oh, aspetta Guardavo la donna No Si, però sei un pollo Guarda, te l'ho buono Perché non sono morta No, perché sei nub Non sono morta Salta Vai, vai Adesso a sinistra Va Cos'è fai? Si, vabbè Ma se hai saltato mezz'ora prima Fidati di me E vai a far così E perché? Perché sei ignorante Era molto comodo come lo facevo io Si, ho notato Era comodissimo Proprio Ma una meraviglia Fai saltarti Quelli In partina sono saltati Ah, adesso ci voglio Vabbè, adesso con calma si fa tutto Si fa così Si, puoi Si, si, si Non bene, fin qua Puoi Vabbè, lei può cadere lì sotto Che non si fa male Cavolo, santo Si Vacino, vacino Ah E lei Scappava da me Lei fuggì Oh, santo Fugge, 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 fugge Salvala, salvala No Salvala meglio Le ho dato in testa sto masso Salvala, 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 salvala L'hai già fatta morire mille volte Salvala Sì, stavo uscendo Salvala Lo sai che tu sei la donna Si No Aspetti sempre mezz'ora prima di partire Devi andare, se no lei sparisce Su, rapida, reattiva Ancora, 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 ancora Bello questo suicidio di massa L'ho apprezzato Vai, corri Tu guarda solo l'uomo Devi fare l'attostrada il più velocemente possibile Perché chi è morto? Eh, guarda solo l'uomo è morta lei Tanto non puoi fare niente per lei, eh Non puoi fare assolutamente nulla per lei Cosa vuoi fare? Brava Una grande scelta Ammazziamo la prima così non muore da sola È evidente che non va bene Caschi? Tu sei che sei veloce Sono morto io, no? Non puoi fare in modo che lei ci cada sopra Non ho capito come Come hai fatto tu prima Ecco! Non ho mai fatto Non ho mai fatto Senza di lei Mi sentivo pesante come una roccia Non può saltare Diavola, non posso saltare Cambia Ah, non l'avevo visto neanche lei Non l'avevo vista Grazie, sei venuta di corsa da me Ah, io non posso più saltare Sono un uomo inutile Un uomo che non può saltare È un uomo inutile Dai, che c'è lo spazio Accucciati, accovacciati Sei morto? Sono morta Sì, ma non ce l'abbiamo il personaggio Durante la partita No, come facciamo? Ah, l'ho potuto rinunare da lei Giusto? Ah no Non posso saltare Scusa, sono un genio Che cacchio devo fare? Buttare giù a lei Così può saltare Buttare giù a lei Massie O lo devo fare io? No, mi devo far cadere in ordine Devo creare una pila Sì, buongiorno L'avevo capito Quindi devo andare di qua Oppure così Puoi scendertela semplicemente Lo devo fare così Ti sei un po' chiuso alla strada No Non è così diffuso Adesso provo a barare Vediamo se riesco a fregare il gioco Ho provato a saltare Ci diamo un bacio aereo Prima di morire Dai giù Prova a far saltare lei Butta giù questi due E riesce ad andare qua sotto Perché quello è il problema Eh Eh sì, vai lì Giù Lo butti a lei E lei dovrebbe riuscirci ora Vediamo, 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 vediamo Vediamo Ah, anche sì Oh oh, scusatemi Ero fuori Boh, non so se si faceva così E E papì? Io ho realizzato Papì Realizzato Realized Capite? No Ah, ok Ok, ho sbagliato Bisogna saltare Questo è vero? E io ho visto che sei morto Assolutamente no Oh, guarda, guarda Che più ci avviciniamo E più la luce diventa Più la luce diventa Più la luce Ma perché mi hai ucciso? Ma dai Puoi cadere Dalle grandi altezze Eh, vabbè, ho capito Cosa faccio Adesso che abbriscola Con un panino in corsa Magari ce la faccio Un tempo eravamo ombre Un tempo eravamo ombre Metti c'è una voce più profonda però Ora Siamo luci Non è cambiato Niente E mo' che facciamo? Eh, fino alla fine Puoi essere Allora Noi possiamo Fidati Fidati Di chi? Di Topo Gigio? Ho già fatto un gioco Dove mi dovevo fidare di uno E non mi sono fidato Eh, io Vi anticipo Che ho già fatto altro In cui mi sono sempre fidata Di quello che mi dicevano Trust me Fidati No, prova a controllare lei Vai Non si può controllare lei Non si può controllare lei Mi si uccide Mi si uccide Allora, but No Fidati di me Non ti ferirò Corri Allora per avanti Ma corri Non ti ferirò mai più Mai? Noi farò Fine Ringrazia Mattia Traverso Grazie Oh, abbiamo sbloccato la modalità bonus Aspetta Abbiamo sbloccato la modalità bonus Facciamola Facciamola Subito Ok, facciamola Come si fa? Così? Bonus mode Io uso No, io uso No, ma fai la donna Perché io devo fare l'uomo? Perché siamo invertiti Devo fare la donna? Devo fare la donna davvero? Sì Ok Corro verso l'interno amore mio Oh, questo non può coprire Devi fare la voce di uomo Devi fare la voce di uomo Non posso saltare Ma perché ti suicidi? Perché non puoi saltare? Perché ti suicidi? Sì che non puoi saltare? Sì che posso saltare Non dare retta a me Aspetta che vengo in soccorso Perché non riesci a venire Ah, ok Adesso la capisco Su, vai Eh, non ci riesco Non posso saltare io La Vengo qua Ah, come amore mio Di fare la voce di uomo Smettila Tu hai tu il patos Bella questa modalità coppò È fantastica Sì Allora È bello che questa romanticissima modalità coppò funziona Che io guardo me Tu guardi te Ci signora bellamente Oddio Non me l'aspettavo Non me l'aspettavo Vai a destra Qualcosa succede Eccoci, eccoci, eccoci Abbaccio No Questa era bella Questa era molto bella Oddio Questa andrà sopra Dai Fatti Allora anch'io Esatto Salta a destra E tirami giù il mattone qua Attento Eh sì Mi sono spostata Non ti preoccupare Attenta Esatto Mi sono spostata Non ti preoccupare No Eh sì amore Non posso fare altro Cioè Allora devi venire tu giù e spostarmi Vai a sinistra da lì Vai a sinistra da lì E spostami quello contro Carissima Perché c'è il mouse in mezzo Allora dicevamo Spostami quello contro E poi Ho già spostato Torna su Vai Fantastico Hop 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 Aspetti a che arriva Qui aspetto mo.. è al volo Vai uh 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 Non ha funzionato per niente Oddio Una sassaiola Ah Scusate. Che ci fa questa sassaiola? Ah, è una roba al volo. Veramente? No, a me serve un sasso, altro che. Ah no, aspetta, posso scendere di sotto. Aspetta, mi stai ferma, tranquilla. Eccoci qua. Tranquilla. Ero terpidante. Tu senti tutta ansiogena. Mi serve un sasso? No, mi serviva a sinistra però. Scusa. Inutile. Mi serve un sasso a sinistra. Mi sto arrivando al mood da uomo. Prendimi a sassate, muo mio. Stai fermo. Ti serviva un sasso, perché non hai aspettato? No, no. Ah, sì, è vero. Eh, ma così non puoi anche tu sapermi, ma ne cadi. No? Eh, vabbè, però allora prima che c'era la rottura da ginocchio. Hai detto scusa? Allora, adesso faccio questo. Quello là me lo lasci là. Aspetta un attimo. Ma come siete freddolosi sempre voi uomini, non avete il tempo di pensare. Saltalo. Salta giù, salta giù, salta giù. Beh, che devi venire tu dove sono io. Ma buttateli sotto, scusa. Muoio. Ah, tipatica. Aspetta, aspetta. Ah, giusto. Beh, ma come siete intelligenti voi uomini. Lo so. Ora ributtateli giù. Così, aspetta. Ma sì, noi due piccioncini all'Ikea. E non possiamo andare là, scusami. Dove vai? Dove vai? Dove vai? Vabbè, se hanno messo livello giù, lo devi che bisogna scendere. No, così però, vero. Dai, scendi. Dai, scendi. Smettila. Scendi. Brava. Brava, ce l'hai quasi fatta. Adesso rifallo. E che? Storni, gna, gna. Eh, puoi dire stronzo un webcam. Dai! Storni, gna, gna. Storni, gna, gna. Dove stiamo andando? Grazie per aver giocato. Un bacio, bacio! Questo, ragazzi, era one and one story. One and one story. Siamo ieri dei nostri progettatori di giochi italiani. Rega, è stato veramente bello. Questo è un assaggio di quello che sarà la nostra nuova rubrica. Giochi di coppia. E quindi, quando vorrete farvi una bella scop-op, se vorrete farvi una bella scop-op, nel senso di partire in cooperativa, con la vostra donzella del giorno, del giorno. Del giorno! Basta che andate sul link. Basta che andate sul link in descrizione. Ciao, ragazzi. iscrivetevi al canale. Un mi piace, un link, un ciao. Ciao, newbie! Ciao, e' Grazie a tutti.